Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, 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 quattro Quattro! Ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! Tinky winky, tipsy, la la, o, teletubbies, teletubbies, ta, no! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Su, su, su! Tchup e giù! Chup, giù! Tchup, giù! Tchup e giù! Ciao, ciao! Ciao ciao! Ah! Ha ha! Oh! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Tinky Winky, Pipsies! Lalla! Pipsi! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Riesci a premere il bottone nero? Bravissimo! Salita! Che bello l'ascensore! Vuoi premere anche il bottone per salire? Quale? Il numero uno! Adesso andiamo su! Wow! L'ascensore arriva fino agli alberi! Eccoli! Guarda laggiù! Ci sono gli alberi! Apertura porte! Vedo delle persone laggiù! Che bello! Pronti a riprendere l'ascensore? Entriamo nell'ascensore? Perfetto! Puoi premere lo zero? Bravissimo! Chiusura porte! È andato su e giù! Esatto! Su e giù! Guarda! Siamo quasi arrivati a terra! Di ciao! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Adesso saliamo! L'ascensore arriva fino agli alberi! Che è andato su e giù! Esatto! Su e giù! Guarda! Di ciao! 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 Cap, cappello! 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 Ciao, ciao! Un giorno a Teletabilandia si sentiva qualcosa squillare. Oh! Che cosa è? Era il tabletelefono! Il tabletelefono! I teletubbies dovevano rispondere al telefono! Rispondere al telefono! Il tabletelefono! Tabby telefono! Tabby telefono! Tabby telefono! Tabby telefono! Tabby telefono, Tabby telefono Tabby telefono, Tabby telefono Tabby telefono Tabby telefono Toccava a Dipsy rispondere al Tabby telefono Tocca a Dipsy Dov'è Dipsy? Dov'è Dipsy? Dov'è Dipsy? Dipsy era sceso con il Dup Dup! Ciao, ciao! Dipsy va giù con il Dup Dup! Dipsy va giù con il Dup Dup! Drip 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 Drip! Poi Dipsy era salito con il Dup Dup! Dipsy va su con il Dup Dup! Dipsy va su con il Dup Dup! Dipsy su! E poi Dipsy era sceso di nuovo! Dipsy giù! Dipsy giù! Dipsy giù! Dipsy giù con il Dup Dup! Ancora, ancora! Dipsy giù! Poi Dipsy era salito con il Dup Dup! Dipsy va su con il Dup Dup! Dipsy va su con il Dup Dup! Dipsy va su con il Dup Dup! E poi Dipsy era sceso di nuovo! Dipsy giù! Dipsy giù Dup Dup! Dipsy giù Dup Dup! Dipsy giù Dup Dup! Grazie, Tup Tup! Pipsy, rispondite in letto! Non serve il cappello! Non serve! Tappi in telefono! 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 Tappi in telefono a Drill, Drill! Dipsy, risponde al telefono! Ciao, Dipsy! Tappi in telefono! Dipsy, è l'ora del ballo del tappi in telefono! Dipsy, ballo in telefono! Dipsy, ballo in telefono! Ciao, ciao, Teletubby! Ciao, ciao! Tappi Telefono! Tanta torino! Ai Teletubbies piace ballare. E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tanti cattoli! Tanti cattoli! È l'ora del Tappi Ciao Ciao! È l'ora del Tappi Ciao Ciao! No! Ciao Ciao, Tinky Winky! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Dipsy! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Lala! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Po! Ciao Ciao! Settete! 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 Tau, tau! Tau, tau!